studiando in questi giorni un tema molto bello, molto importante per la nostra vita, come è scritto qui indietro, le lettere per la nostra vita, per la vita. E questi insegnamenti sono tremendi, sono importantissimi per la nostra vita perché ci produce in noi dei insegnamenti, degli atteggiamenti nella nostra vita di crescita. Quando Paolo ha scritto questa lettera a Timoteo, lui ha scritto questa lettera con un proposito di insegnare a lui, di fare lui proprio conoscere qualcosa di più profondo e anche per parlare dei problemi che aveva in quella chiesa di Efeso. Abbiamo parlato un po' settimane scorse nella nostra prima lezione, abbiamo parlato un po' a questo riguardo e così oggi parleremo un po' anche partendo del capitolo 5 del libro di Romani, del versetto 1 e versetto 2. Noi partiremo di qui, di questo punto, perché noi possiamo parlare un po' a riguardo di ciò che il Signore questa sera ha preparato per noi. Settimana scorsa abbiamo parlato qual era il problema che aveva in quella chiesa, no? La chiesa di Efeso. Erano 4 i problemi che c'erano lì. Era falsa dottrina, disordine nel culto, necessità dei leader qualificati, degli operai qualificati e per ultimo era il materialismo. E noi guardiamo questo e vediamo questo da 2000 anni fa circa, che è stato scritto questa lettera, un po' meno, e possiamo vedere che questo è stato il stesso problema per tutto questo periodo di 1000 e quasi 2000 anni, e fino ad oggi questi sono gli stessi problemi della Chiesa. La falsa dottrina che gira attorno della Chiesa in mezzo al mondo, non una falsa dottrina che fa diventare il cielo molto più facile di solito, la disordine nella nostra vita, nel culto, nella famiglia, la necessità dei leader qualificati, preparati spiritualmente e biblicamente, e il materialismo che sempre ha toccato abbastanza profondo nella vita delle persone. Oggi la gente cambia qualsiasi ministero, qualsiasi opportunità per il lavoro, per qualsiasi altra cosa, e lasciano di cercare il Signore. Dopo, tramite queste situazioni che sono create per mancanza di cercare il Signore, genera altri problemi dentro la nostra famiglia, dentro la nostra casa, dentro il nostro cuore, nella nostra vita, e noi dobbiamo stare molto attenti con questo. Noi possiamo vedere che nel libro di Ageo, il profeta Ageo, quando il popolo di Israele ritorna dalla Babilonia, dopo 70 anni, che loro sono stati lì come schiavi, loro tornano a Israele, a Gerusalemme, e lì loro trovano il Tempio distrutto, trovano il Tempio bruciato, non quel Tempio bellissimo che era visto nel tempo di Salomone. E così la gente vede tutta quella situazione di caos, vai alla loro casa e vista le loro proprietà, è tutto distrutto, tutto bruciato, pietra su pietra, e loro invece di andare prima a ricostruire il Tempio del Signore, loro ognuno prende la sua famiglia, dopo 70 anni di schiavitù, in un altro paese. Questa gente ancora non aveva imparato. Loro hanno preso ognuno il suo materiale, le sue ferramente, i suoi attrezzi, hanno preso legno, pietra e sono andati a costruire la loro casa, e la casa del Signore era distrutta. E così quando loro vai lì a costruire la loro casa, Dio alza il profeta Ageo, e Ageo vai di là e esorta loro a prima fare la casa del Signore, il Tempio del Signore, e dopo la loro casa. Per questo il problema del materialismo è stato sempre nella storia biblica, nel nostro tempo di oggi, e sarà fine alla fine. Perché? Perché è una cosa che dobbiamo fare per vivere. Dobbiamo lavorare, dobbiamo mangiare, dobbiamo pagare le cose, e quello ci affligge, quelle sono delle provazioni, delle difficoltà che ci viene contro di noi. E noi dobbiamo a volte fare per forza, perché abbiamo una famiglia per dare da mangiare, abbiamo dei figli per dare da mangiare, e dobbiamo fare. No? Siamo lì in una scelta di avere una voglia di servire il Signore meglio, ma dobbiamo lavorare per mantenere tutte le tasse, tutte le cose che dobbiamo pagare ogni mese, e da sempre è stato così e sarà fino alla fine. Per questo noi vogliamo partire qui di questo testo bellissimo, Romani capitolo 5, il versetto 1 e il versetto 2, che lui dice così: gli effetti della giustificazione ottenuta per fede. Dice così: giustificati dunque per fede, abbiamo pace con Dio, per mezzo di Gesù Cristo, nostro Signore, mediante il quale
abbiamo anche avuto per la fede l'accesso a questa grazia nella quale stiamo fermi e ci gloriamo nella speranza della gloria di Dio. Amen. Che bellissimo questo testo. Guarda, qui inizia bellissimo. Io voglio sottolineare delle parole in mezzo a questo testo che abbiamo letto, che sono importantissime queste parole. Qua sta dicendo: giustificati dunque per fede. Allora siamo giustificati per fede, non per quello che abbiamo o per quello che diamo, per quello che ofertiamo o per quello che offriamo, perché dice l'Apostolo Paolo che posso offrire la mia vita come un sacrificio e se non ce l'ho amore non serve per niente. Ma come uno offre una vita per essere bruciato senza amore? Come posso dare i soldi a tutti, la ricchezza che ho, ai poveri e non avere amore? È strano questa cosa che Paolo sta dicendo. Non c'è molto senso se noi guardiamo per la vita che noi viviamo oggi, per il discorso che ascoltiamo oggi, no? Di gente importante che dona migliaia di soldi, di alimento per gli altri. Ma qui Paolo sta dicendo per noi, nella prima Corinzi, capitolo 13, che se noi bruciamo il nostro corpo senza amore non serve per nulla. Per questo se noi veniamo in chiesa, se noi serviamo al Signore, o perché siamo credenti da tanto tempo, perché abbiamo paura dell'inferno, abbiamo qualsiasi altra cosa in testa nostra, e non è per amore, non servirà per niente. Per questo che quando è per amore, l'amore tutto sopporta, perché lui va a scrivere alla fine di questo testo, 1 Corinzi capitolo 13, che l'amore tutto soffre, tutto sopporta. Per questo oggi la gente non vuole più sopportare, perché oggi basta una piccola cosa, il mio matrimonio è finito, basta una piccola cosa, la mia amicizia è finita, basta una piccola cosa, non vado via dalla chiesa, basta una piccola cosa e l'amore è finito, non c'è più l'amore. Per questo l'amore tutto supporta, l'amore sta zitto, dice la Bibbia, l'amore supporta ogni cosa. Gesù ha supportato la croce, Paolo e i suoi cooperatori hanno supportato le pietre, hanno supportato la persecuzione, hanno supportato le galere, le prigioni e sono morti alla fine, ognuno di loro morto giù a morte terribile, tagliato la testa, bruciati, sfolati e così tanti modi che sono stati morti loro di un modo pazzesco. Noi siamo giustificati dunque per fede, fede, non per quello che siamo. Noi non siamo niente, se togliamo Cristo non rimane niente. Non c'è saggezza, non c'è conoscenza, non c'è io, non c'è niente. Se togli Cristo è finito tutto. Allora quanto Cristo deve essere della mia vita? 100%. Se togli via Cristo non c'è niente. C'è un sacco, una montagna di schifo. Perché è così che è l'uomo senza Dio. Perché la sua mente è depravata, le sue parole sono proprio meschine, la sua vita, i suoi occhi sono peccaminosi. Ma noi, quando noi abbiamo Cristo nella nostra vita, la parola del Signore purifica la nostra vita di ogni peccato. Per questo motivo che giustificati dunque per fede. È per fede. E come è che posso avere questa giustificazione per fede? E dopo che cosa succede? Abbiamo pace con Dio. Se io sono giustificato per fede, io ho pace con Dio, carissimi. La mia coscienza è pura, il mio cuore è puro, la mia posizione non cambia, non cambia. La mia posizione è la stessa, oggi, domani, fra un anno, fra 10 anni. Io non salgo e scendo come un'altalena, io non vado e torno come un dondolo. No, questi sono credenti che ancora non vivono sotto la giustificazione del Signore, perché una volta che io ho creduto in Cristo e sono giustificato in Lui, io ho pace con Dio. Abbiamo pace con Dio. E chi ha pace con Dio, carissimo, e vive tribolato in giro? No, Paolo dice che posso essere tribolato, ma non esasperato. Posso soffrire persecuzione, ma non mi abbatto, perché ho pace con Dio. Perché lo so, come dice Giobbe, in chi ho creduto. Lo so in chi io credo. Non posso camminare insieme al mondo. No, io cammino insieme a Cristo, ho pace con Dio. Ma come ho pace con Dio? Per mezzo del Signore nostro Gesù Cristo. È una catena qua, tu metti una locomotiva davanti, giustificazione per fede, e dopo vai collegando indietro questo treno in questa lunga locomotiva in questo versetto 1 e versetto 2. Per questo come ho
la pace con Dio per mezzo di Gesù Cristo. Gesù ha detto così: se vieni a me, io di modo nessuno vi lancerò fuori. Se vieni da me, io non vi lascerò, non vi abbandonerò, sarò con voi ogni giorno fino alla fine di questo tempo. È il Signore che abbandona noi? È il Signore che ci lascia? È il Signore che non ci ascolta? No, non è il Signore, è la nostra voce che non è vera a volte. E così quando gridiamo, il Signore guarda il nostro atteggiamento. Il Signore non vede come l'uomo vede. L'uomo vede quello che è all'esterno, ma Dio vede quello che è interno. Per questo che la giustificazione è per fede, non è per quello che diamo, non è per quello che facciamo, non è per la bella figura che facciamo noi con gli altri. No, il Signore vede dentro, e dentro noi non possiamo nascondere. Siamo giustificati per fede. E la fede mi porta a pace con Dio, e la pace con Dio per mezzo di Gesù Cristo, attraverso il quale, chi? Gesù Cristo, otteniamo anche l'accesso mediante la fede a questa grazia. Cosa mi apre la porta? Gesù Cristo. Ma come? Tramite la fede. Che cosa ricevo? Grazia. E come? Siamo e rimaniamo salvi e glorifichiamo nella speranza della gloria di Dio. Vedi come è facile rimanere salvi nella presenza del Signore? Vedi come è facile rimanere nella presenza del Signore e glorificare il suo nome? E non stare là in un zig-zag, a non stare là in un dondolo, a non stare di là in un'altalena. Per questo che noi dobbiamo ogni giorno di più capire che cosa è la redenzione, che cosa è essere redento nel Signore. Il testo che abbiamo letto di Romani capitolo 5 verso 1 e 2 dice che in Gesù abbiamo la redenzione. Nell'insieme di queste parole sta dicendo questo per me e per noi, no? In Gesù abbiamo la redenzione. Perché? Perché in Cristo è la speranza della gloria. Noi stiamo lottando soltanto per questa terra? Stiamo lottando soltanto qui? L'altro giorno una persona mi ha detto: ma sembra che la battaglia è più all'interno della Chiesa che fuori della Chiesa contro la potestà? A volte la battaglia è più dentro di casa, dentro della famiglia, dentro di un matrimonio, do che contro le potestà maligne dell'inferno. Noi dobbiamo lottare contro la carne e il sangue? No, dobbiamo lottare contro le potestà maligne. Se qualcosa sta togliendo la pace della mia casa, della mia famiglia, della mia vita, devo pregare al Signore e dire: Signore, nel nome di Gesù Cristo, ogni spirito che sta togliendo la pace mia o della mia famiglia, io li schiaccio via nel nome di Gesù Cristo, perché la tua parola dice che io ho pace con Dio. Cristo è la speranza della gloria. Quanto al mio passato, abbiamo pace con Dio. Nel mio passato, tramite Gesù, ho fatto pace con Dio. Nel mio presente, alleluia, abbiamo accesso alla grazia di Dio, e nel mio futuro abbiamo la speranza della gloria. Per questo che, ma cosa sarà del mio futuro? Speranza della gloria. Ma pastore, sto parlando di questa terra. No, non si importa in questa terra, si importa per il cielo. Perché ci sono tantissimi credenti che guadagneranno tanto in questa terra, faranno tanto in questa terra, ma non entreranno lì, perché il cuore di loro non sono puro. Per questo è meglio, dice la Bibbia, perdere tutto in questa terra, ma guadagnare il cielo. Abbandonare tutto in questa terra, perdere tutto quello che devi perdere in questa terra, ma non perdere la pace e la comunione con Dio. Quella è la cosa più importante che esiste. Redenzione. Cosa significa redenzione? La redenzione dell'atto o l'effetto del redimere, che significa liberazione, riabilitazione, riparazione, salvezza. Per questo che il sangue di Cristo è la redenzione. La morte e resurrezione di Cristo è la nostra redenzione. Per questo tramite il sangue di Cristo noi siamo liberati, siamo stati liberati, riabilitati, riparati e salvati. Significa anche, è l'atto di riacquisire, di salvare, di sottrarre il potere altrui o alla prigionia. Redenzione è sottrarre il potere di un altro. Redenzione è togliere via il potere delle tenebre, come dice in Colossesi, capitolo 1, versetto 13. Il Signore ci ha tolto via delle tenebre
e ti ha portato nella meravigliosa luce. Per questo è sottrarre il potere di qualcuno, di un altro. Dio ha preso e tolto via il potere di Satana, ci ha preso a te, a me e a chiunque accetta Lui come Signore e Salvatore e ci ha liberato, ci ha protetto, restaurato, salvato. Gloria a Dio per questo. Alleluia, perché il Signore mi ha salvato. Lodato sia il nome del Signore. C'è ancora di altro significato. È liberarsi da un passo rischioso, è liberarsi dalle pene dell'inferno. Gesù ci ha liberato di un luogo rischioso, di un passo rischioso. Gesù ci ha liberato dall'inferno. Alleluia! La redenzione è il senso figurato, è l'aiuto o la risposta capace di liberare, di salvare qualcuno di una situazione angosciante e pericolosa. Per questo noi siamo redenti in Cristo Gesù. Prima Timoteo, versetto 1 e versetto 2, che abbiamo anche parlato un po' di questo versetto nella settimana scorsa, dice così: Paolo, apostolo di Cristo Gesù, per ordine di Dio, nostro Salvatore, e di Cristo Gesù, nostra speranza, a Timoteo, mio legittimo figlio, nella fede, grazia, misericordia e pace di Dio, e da Cristo Gesù, nostro Signore. Lui dice nella prima parte, nostra speranza, nel secondo versetto, nostro Signore. In Colossesi capitolo 1, versetto 27, dice che Cristo in te, Cristo in me, Cristo in te è speranza da gloria. Se Cristo è in me, se Cristo è in te, abbiamo una speranza. E qual è questa speranza? Quello che Paolo ha detto nel capitolo 5, la speranza da gloria. Per questo noi non abbiamo bisogno di camminare in testa giù, preoccupato, girando da una parte all'altra. È umano, sì. Ogni volta che noi diciamo qualcosa così, la tua testa pensa umanamente. Ma noi non dobbiamo pensare umanamente, anche se siamo umani. Ma noi non siamo guidati più dall'umano, noi non siamo più guidati dalla carne, noi non siamo più guidati dall'anima nostra, noi siamo guidati dallo Spirito Santo di Dio. E lo Spirito dice per me che la speranza, alleluia, che noi abbiamo, come dice l'Apostolo Paolo, è Cristo. Cristo è la mia speranza, è il mio Signore. È lì che dobbiamo mettere la nostra fiducia. Noi non, quelle persone che vai in giro a fare delle scommesse, la persona sa che c'è un cavallo che è vincitore, quel cavallo sempre. La persona va là in questa corsa di cavallo e sa che quello lì vince 9 su 10 delle corse che fa. Lui prende tutta la sua paga, tutto quello che ha e mette lì la scommessa su quello cavallo e dice: oggi vince quello. E noi non rendiamo conto che quel giorno può venire quello cavallo un problema, quel giorno forse qualche nervo suo, qualche ha difficoltà, e quando lui si mette in pista a correre, in quell'esatto momento lui arriva in ultimo, in penultimo, di metà, o forse neanche arriva alla fine, e tu dici: ho preso tutti i miei risparmi, ho messo tutto su questo cavallo che vince sempre e oggi non ha vinto. Cosa faccio adesso? Noi sappiamo che Cristo è vinto, che la nostra speranza è Cristo, che la nostra gloria è Cristo, che in Lui noi abbiamo tutte le cose, e a volte fa difficoltà, fa fatica a credere che questo è veramente vero, perché a volte cerchiamo di dare una mano al Signore, no? Il Signore è tutto, dice la Bibbia. Al Signore appartiene la terra, il cielo, la terra e tutto quello che ha in esso. Tutto è suo. Se Lui fa così adesso, muove la luna millimetri, la terra è distrutta. Ma dice la Bibbia che il Signore è grande e la sua misericórdia dura in eterno. La sua bontà e la sua misericórdia mi seguiranno ogni giorno. In Lamentazioni Geremia che scrive dicendo:
io mi porto la mia memoria, quello che mi dà speranza. Perché se porta la mia memoria disgrazia, parola, si porta la mia memoria delle critiche, delle tante cose in questo mondo, delle guerre, delle schifezze di questo mondo, io sono morto. Ma se io porto nel mio cuore quello che mi dà speranza, sì, questa parola, carissimi, io volevo una predica diversa, sai, volevo una predica che mi portasse su, carissimi. Eu sono venuto in chiesa hoje, ho ascoltato così, ma volevo una parola, sai, che mi tirasse di più su. Ma se Romani 5, versetto 1 e 2 non ti tira su, cosa ancora dobbiamo fare? Prendere una gru, ci legare in testa, nella spalla e alzare? Perché questa parola, se non ti alza, se non mi imbatte il mio cuore più forte, qualcuna cosa deve cambiare dentro di me. Qualcuna cosa velocemente deve cambiare dentro della mia vita. Perché io posso dire che il senso del cristianesimo nella mia vita, nella nostra vita, sta perdendo senso. Tutti continuano a lamentarsi per fare la stessa cosa di sempre. No, questo non è il senso del Vangelo. Il senso del Vangelo in primo posto è amore, secondo posto sopportare, dopo spingere e prendere in mano e tirare. Questo è il senso dell'Evangelo nella nostra vita. Per questo che noi non dobbiamo cercare di alzarsi dentro della chiesa con una predica di sabato. Dobbiamo alzare e con la parola del Signore, dice la Bibbia, voi non potete rimanere prostrati, ma dovete alzare, perché il Signore è con noi, è il Signore che è con la nostra vita, è il Signore che ti soccorre, è il Signore che ti sostiene con la sua mano forte, dice la Bibbia. Non è nessuno, uno può dare una mano, un può prendere nel braccio e dare una mano lì, ma se il Signore non li alza, in questo tempo che noi serviamo al Signore, ma non sono uno o due che abbiamo cercato di alzare, ma sono tanta gente che già abbiamo cercato di mettere anche in spalla e portare, ma non lo vuoi, non vuoi un cambiamento di atteggiamento, di mente, non lo vuoi, perché non siamo noi che cambiamo le persone, ma è Cristo che deve entrare, se noi lo permettiamo, e cambiare i nostri atteggiamenti, la nostra mentalità. Quello che dobbiamo cambiare nel giorno. E come posso cambiare questo ogni giorno di più? È seguire questa regola che abbiamo letto all'inizio e capire che nel passato abbiamo pace con Dio, oggi ho accesso alla grazia, domani è la gloria, domani mattina, domani fra una ora, domani fra un mese, domani fra 10 anni, è la speranza della gloria. La mia speranza è vivere con Lui, alleluia! Questa è la nostra speranza. Se noi stiamo proprio cercando dei fondamenti che non c'è, che non esistono nella parola del Signore. Per questo Lui dice nel primo versetto che abbiamo, nel secondo versetto che abbiamo letto, 1 Timoteo capitolo 1 e versetto 2, a Timoteo mio vero figlio nella fede, grazia, misericordia, pace da Dio Padre e da Cristo Gesù nostro Signore. Timoteo in cui il suo nome significa colui che adora Dio, un nome benedetto. Timoteo, mio figlio vero nella fede. Che bello, no? Che Paolo dice, mio vero figlio nella fede. Perché Paolo dice questo, che è mio vero figlio nella fede? Perché noi abbiamo letto che giustificati dunque per fede abbiamo pace con Dio. Quando noi abbiamo fede abbiamo pace. Quando noi abbiamo fede, noi abbiamo giustificazione. Quando noi abbiamo fede, noi abbiamo ottenuto la grazia. Quando noi abbiamo fede, noi siamo, alleluia, saldi nel Signore. Quando abbiamo fede, noi viviamo nella speranza della gloria di Dio. Per questo che Paolo sta dicendo, mio vero figlio nella fede. Perché la fede è capace di produrre tutte queste cose. E perché lui sta dicendo mio vero figlio nella fede? Paolo sta dicendo questo, mio vero figlio nella fede, perché c'era anche un falso che ha abbandonato Paolo nel momento che lui aveva più necessità. Ma in 2 Timoteo 4,10 dice, perché tema, perché amava questo mondo e mi ha abbandonato. Dema è un cooperatore insieme all'Apostolo Paolo. Se noi leggiamo là in Colossensi capitolo 4, versetto 14, dice così, vi saluta Luca, il caro medico,
e Dema, il cooperatore. Paolo aveva un cooperatore con lui. E Paolo sta dicendo dopo in questa lettera a Timoteo, dicendo così, perché Dema, lui ha amato di più a questo mondo e mi ha abbandonato. Per questo che Paolo usa questo testo dopo dicendo, mio vero figlio. Perché c'era un figlio che non era vero, c'era un figlio che era falso. E per ogni Dema falso che c'è, Dio alza un Timoteo vero. Per questo c'è un Dema falso che ha amato di più il mondo, l'arroganza, i desideri, i piaceri di questo mondo, ha amato di più questo mondo do che a Paolo, do che a Cristo, e è andato via. No? Questo cosa noi possiamo imparare di certe situazioni come questa? Che noi dobbiamo nascondere il nostro cuore in Cristo Gesù. Che la nostra forza, la nostra fiducia, la nostra speranza, la nostra gloria è in Cristo Gesù. Noi non siamo niente, ritornando qui al punto primo, se togli via Cristo siamo zero. Ma io sono cosa? Niente. Ma Dio senza di me continua a essere Dio. E tu senza Dio? Niente. Io senza Dio? Niente. Per questo Lui è tutto. Lui è primo, è l'ultimo, è l'alfa, è l'omega, è il principio, è la fine. E io posso ogni giorno strettare la mia amicizia con Lui, perché Lui mi ha dato per me, ha dato per me e per tutta la Chiesa, per chiunque crede in Lui, fino alla fine, un consolatore, un amico che si chiama Spirito Santo. Per questo che quando Lui prende la mia vita, ho accettato Gesù come mio Signore e Salvatore, Gesù ha cacciato via i demoni che avevo nella mia vita. E quello demone non desiste da me, ma mai, finché sono in vita, Lui sarà sempre intorno a me, cercando di trovare un posto per entrare. Ma quello Spirito Santo che è entrato nella mia vita, Lui inizia a pulire, come una persona che entra in una casa sporca. Io ho già avuto l'esperienza di entrare in una casa sporca da anni, che era lì e ho dovuto buttare via le cose, pulire, e non è facile. E dopo di pulire tutto quello lì, ancora ha qualcosa da pulire. E così lo Spirito Santo inizia a lavorare nella nostra vita e a togliere. Prima Lui passa il modo scopa e toglie via tutta l'immondizia più visibile, lascia pulito, e dopo Lui adesso farà la pulizia proprio specifica nella nostra vita. E Lui dice che Lui parla e dopo si cauterizza la mia mente, diventa pietra, non ascolto più. E quello demone che è uscito dalla mia vita là è così. Amici, la casa è vuota, vieni, entriamo, facciamo la festa. E la Bibbia dice che la vita di questo è peggio di la prima. Per questo, carissimi, rimaniamo nel Signore. Miglioriamo, non rimaniamo come siamo, no, miglioriamo, perché nel Signore deve migliorare. Carissimi, puliamo, ma diciamo, Signore, ha pietà di noi. Ognuno di noi abbiamo i nostri difetti, nascosto, esposto. Abbiamo, c'è quello che si espone, c'è quello che è nascosto là, che solo tu e Dio lo sa. Per questo Dio lo sa. Meglio che tutti lo sapessero, Dio no, ma Dio lo sa. E se Dio lo sa, è meglio che noi possiamo migliorare la nostra vita. Redenzione, trasformazione, ogni giorno di più. Per questo noi dobbiamo non promettere, ma avere un cambiamento nella nostra vita ogni giorno di più. Perché? Che noi non possiamo rimanere con il mondo qua. La grazia e la misericordia e la pace di Dio Padre e da Cristo Gesù nostro Signore. Pace, misericordia e grazia. Abbiamo tanto, no? Non meritiamo quello. Per questo che favore immeritato. Non è perché meritiamo. La grazia è quando Dio ci dà ciò che non meritiamo. La grazia noi non meritiamo. La misericordia è quando Dio non ci dà ciò che meritiamo. Ti spiego. La pace è il risultato
sia della grazia o sia della misericordia. Senza alcun merito abbiamo ricevuto la grazia. Meritavamo il giudizio divino, ma abbiamo ricevuto misericordia. E abbiamo ricevuto misericordia del Signore e dopo la grazia, tramite la misericordia del Signore. Non ci ha consumato, come la Bibbia dice, ma ci ha dato grazia. Perché senza grazia non aveva più niente in questa terra, era finito, chiuso, basta, non c'era più nessuna soluzione per noi. Per questo motivo, una volta che riceviamo la grazia e la misericordia, abbiamo pace con Dio. Se non facciamo il contrario, invertiamo la frase, se non abbiamo pace con Dio, non abbiamo ricevuto misericordia e grazia, giusto? Per questo motivo, se noi credenti in Cristo Gesù abbiamo accettato il Signore Gesù Cristo, abbiamo ricevuto grazia e misericordia del Signore, abbiamo perso la pace con Dio. Qualcuna cosa c'è. Per questo motivo dobbiamo vivere con Cristo, credente, certo, con fiducia, con firmezza, con certezza che quello che abbiamo ricevuto ci porta a pace con Dio. Non ha bisogno di più niente, solo la pace con Dio. Se qualcuna cosa si rompe è tramite il peccato. Se qualcuna cosa sta rompendo è perché c'è peccato in mezzo. Perché la grazia e la misericordia restaurano. La grazia e la misericordia edificano. La grazia e la misericordia trasformano. La grazia e la misericordia porta amore. La grazia e la misericordia porta comprensione. La grazia e la misericordia porta umiltà. La pace è il risultato di questa riconciliazione. La misericordia sente compassione di fronte a tutti i problemi che Timoteo dovrebbe affrontare. Paolo sceglie uno: grazia, misericordia e pace. Lui dice: Timoteo, su di te, no? Tu affronterai dei problemi per questa chiesa, ma su di te c'è grazia, misericordia e pace. Alleluia, su di me e su di te Dio ha messo questo: grazia, pace e misericordia. La Chiesa è stata messa in questo mondo, formata e edificata, dice la Bibbia, sulla fondamenta che è Gesù Cristo, per essere vincitrici, per essere benedizione, per essere un esempio di vittoria nel nome di Gesù Cristo. Per questo, tutto ciò che noi dobbiamo fare e servire e donare e aiutare è tramite Cristo Gesù. Paolo, in altre parole, in questa prima lettera, lui sta dicendo: Timoteo, nel tuo viaggio dovrai fare ciò che le persone non meritano. Timoteo, durante il tuo viaggio dovrai avere compassione, e se c'è qualcosa meglio di essere amata è amare. Timoteo, Dio ti userà per restaurare ciò che era rotto. E tocca a noi scegliere se noi vogliamo essere Timoteo o Dema. Perché tutti noi siamo operai. E il mondo è il campo. Non è la Chiesa, è il mondo che è il campo. È là fuori che è il campo. Non è qui. Ah, volevo fare qualche cosa in Chiesa. No, vai fare per la Chiesa. Ognuno di noi dobbiamo prendere la nostra croce e seguire Lui. E così noi dobbiamo sì lavorare, è chiaro, ma prendiamo un piccolo tempo che c'è, che ci resta, e approfittiamo per servire al Signore in questo tempo. Facciamo qualcosa, sì, abbiamo sempre tempo, passiamo ore e ore a volta davanti a una TV, in un cellulare e perdiamo tempo. Quello ci ruba proprio il tempo, no? Tutti noi ci ruba il tempo che noi abbiamo da dare al Signore. Per questo forza, carissimi, forza nel nome di Gesù. Sei forte quando combatti in un luogo di pace. Siamo forti quando combattiamo in un luogo di pace. E che cosa devo combattere? Sopra di che cosa devo combattere? Sopra di Cristo Gesù. Lui è la mia forza, Lui è la mia speranza, Lui è la mia forza. Sono un peccatore sicuramente, sbaglio sicuramente, se c'è uno che non sbaglia è bugiardo, dice la Bibbia. Perdiamo la testa, perdiamo a volte il controllo sicuramente, ma non possiamo lasciare che questo venga a dominare la nostra vita, ma che noi possiamo, in nome di Gesù Cristo, schiacciare via ogni pensiero, ogni opera maligna che cerca di schiavizzare di nuovo la nostra vita.
Dobbiamo capire, tu stai volendo schiavizzare la mia vita, sentimento, pensiero, atteggiamento. Vattene via nel nome di Gesù Cristo. Io sono libero in Cristo Gesù. La mia speranza è la gloria del Signore. Dobbiamo alzare la nostra voce e gridare nel nome di Gesù contro ogni spirito delle tenebre. Non guardare le tue difficoltà, non guardare ragazzi, giovani di tutte le età, le sue difficoltà. Non guardare, guarda Cristo e dice: Signore, aiutami a migliorare, aiutami a essere più fedele. Signore, mi dà forza perché io possa vincere ogni opera contro di me. Il Signore ci aiuterà. Stai là nel luogo di pace. Quando vedrai alguna cosa per perdere la pace, vai via. Vai, non stai là a ascoltare. Vai via. E mantieni la tua pace con Dio, che vedrai che nel luogo che dove tu hai pace con Dio, tu sei forte. Tutto ci guarda dentro, tu sei debole. No, io sono forte perché sto in Cristo. Che Dio niente. No, Dio è con me. Dio è la mia forza. Dio è il mio soccorso. Dio è la mia speranza. Per questo sempre dobbiamo pregare. La preghiera, la dichiarazione nel nome di Gesù, anche se siamo a volte dentro di un abisso, il Signore vai di là e ci toglie via giù. Oggi il Signore ci prende, alleluia, la nostra vita nella sua mano. La Bibbia dice che il Signore mette la mano sotto, ci mette dentro e ci copre così. Noi siamo così. Mi ricordo quando ero in campagna, c'era i pulcini così piccolini della gallina, io lo prendevo a volte così, lo mettevo dentro la mano così e lui rimaneva là così tranquillo, caldo, e così il Signore fa con noi, dice la Bibbia. Metti dentro la mano, metti l'altro di sopra e ti protegge e dice: tu sei mio, ho dato il mondo per te, ho dato l'Egitto, ho dato tutto l'impero per te, sei mio, dice la parola del Signore. Per questo ogni volta che ci viene la voglia di buttare tutto via, non buttare, credi nel Signore, rimani nel luogo di pace. Qualcuna cosa sta togliendo tu di un luogo di pace. No, io voglio stare qui, aggrappato nel luogo di pace, perché nel luogo di pace io sono forte, nel luogo di pace io ho pace con Dio, e se ho pace con Dio, alleluia, a vittoria mia nel nome di Gesù Cristo, la vittoria nostra nel nome di Gesù Cristo. Amém?